puzza di piedi. Mi ricordo di aver pulito. Oddio santo. Vabbè, va. Calcolare le distanze da qui, proiettarmi nello spazio siderale da qui, da un milione d'occhio e croce di persone, da qui ho conosciuto la costellazione, da qui. Senza mai guardare dentro un cannocchiale, perché la mia vista vede è una lente naturale. E ho fantasia e posso anche volare. La fantasia, lo sai, ti fa volare. Guarda stelle, guarda, in questo mare di stelle mi perderò con te. Guarda stelle, guarda, è un cielo di fiammelle, buio più non c'è. Da qui, stacco da terra ad immaginare, da qui chissà se c'è un mistero grande da scoprire, da qui, è una libera preghiera per una pace da inventare. E ho fantasia e posso anche volare. La fantasia, lo sai, ti fa volare. Guarda stelle, guarda, in questo mare di stelle mi perderò con te. Guarda stelle, guarda, è un cielo di fiammelle, e sotto il cielo la terra, ogni uomo è una stella, è una speranza sospesa tra la scienza e la guerra, è una speranza sospesa tra la scienza e la guerra. Guarda stelle, guarda, in questo mare di stelle mi perderò con te. Guarda stelle, guarda, è un cielo di fiammelle, è un cielo di... Ci fai qua? No. Vieni qua. Ehi, no. Vieni qua. No. Ti prendo. Vieni qua, ti mordo. Vieni.
Oh no, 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 oddio. Te la sei fatta scappare. È mia, l'ombra è mia. Sì. E devo essere sempre primo. Tutti si aspettano che io faccia grandi cose, che sia il migliore, quello perfetto. E certe volte ho paura di non farcela. Sono attenzionato e sono imperativo. Non è che stare fermo. Ho bisogno della costante attenzione degli altri. Ho paura che se non mi muovo nessuno si accorge di me. Sono orfanello, sono stato abbandonato. Cresco in una casa famiglia in attesa che qualcuno si prenda cura di me. Ma a volte non arriva nessuno e la notte fa paura. Io sono Trombetta, il figlio della guerra, e l'unico giocattolo è questo fucile. Devo essere veloce, devo sparare. Ma i nemici non si rialzano come nei cartoni. Io sono Produce, il bambino lavoratore, e gioco con la pompa di benzina, oppure raccogliendo pomodori, o uranio per i vostri cellulari, e cucio scarpe e palloni. E poi vedo in lontananza i miei compagni di scuola, mentre giocano a pallone dopo i compiti, e io no. Sono Zufolo, e sono costretto a chiedere l'elemosina e talvolta a rubare, e nessuno vuole giocare con me. Sono sempre arrabbiato e scontento. Vorrei tanto essere abbracciato. Raga, però. Sono Svicolo. Ogni volta che i miei genitori si arrabbiano mi nascondo sempre. Sono Immagino e mi cuno nella fantasia. Sono Sregolo e faccio quello che voglio. Mi basta battere i piedi a mio nucleare urlando per ottenere tutto. Però mi piacerebbe tanto avere delle regole. Non puoi combattere una guerra da solo. Il cuore è un'armatura, ci salva ma si consuma. A volte chiedere aiuto ci fa paura, ma basta un solo passo come il primo uomo sulla luna. Perché da fuori non si vede quante volte pianto. Si nasce soli e si muore nel cuore di qualcun altro. Siamo angeli con un'ala soltanto. Riusciremo a volare solo restando accanto al sole. Camminerò a passo da te e fermeremo il vento come dentro gli uragani. Supereroi come io e te. Se avrai paura allora stringimi le mani, perché siamo invincibili, vicini. Ovunque andrò sarai con me. Supereroi sono io e te. Le gocce di pioggia che salvano il mondo dalle nuvole. Ci sono ferite che non se ne vanno nemmeno con te. Guariscono sopra la pelle, ma in fondo ti lasciano stenti. Versato così tante lacrime fino ad odiare me stesso. Ogni volta che ho toccato il fondo tu c'eri lo stesso. Oh, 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 oh. Quando siamo distanti, ogni volta che piangi, piange pure il cielo. Non ho molto da darti, ma ti giuro che camminerò a un passo da te e fermeremo il vento come dentro gli uragani. Supereroi come io e te. Se avrai paura allora stringimi le mani, perché siamo invincibili, vicini. E ovunque andrò sarai con me. Supereroi solo io e te. Le gocce di pioggia che salvano il mondo. Mi basta un attimo e capisco che ogni cicatrice tu anche
basta un attimo per dirti che con te ogni posto è casa mia, perché siamo vicini, vicini, e ovunque andrò sarai con me, supereroi, solo io e te, le gocce di pioggia che salvano il mondo dalle nuvole. Camminerò a un passo da te, che fermeremo il vento come dentro gli uragani, supereroi come io e te. Se avrai paura allora stringimi le mani, perché siamo invincibili, vicini, e ovunque andrò starai con me, supereroi solo io e te, due gocce di pioggia che salvano il mondo dalle nuvole. Secondo me. Ogni volta mi dovete rompere solo per una cavolo di festa. Guarda, una volta che mi invitano, per colpa tua farò una figuraccia. Ragazzi, smettetela. Madonna mia, non vedo l'ora che ve ne andate. È incredibile. Mi trattano come un bambino idiota. Dai Gianni, non esagerare. Ti stanno solo dicendo di non rientrare troppo tardi. Oh, è facile per te, vero? Tu puoi rientrare a casa quando vuoi. Io devo rientrare prima di tutti ad un diciottesimo. Ma che figura ci faccio con i miei amici, eh? E tutto questo perché devo portarmi appresso quella palla di Michele. Ah, adesso sei una palla? Però quando ti conviene sono utile a coprirti le spalle ai nostri genitori. Beh, lascia che ti dica una cosa, frate. Io non ci voglio più venire, te stupidissimi diciottesimi. Soprattutto se si diventa degli imbecilli come te. Beh, ti do io una notiziona, frate. Se continui a vestirti così, non ti faccio arrivare nemmeno ai 16, capito? Sapete che c'è? Ne ho abbastanza di voi due oggi. Vado a dormire. Vado anch'io a dormire, c'ho pure una certa. Siete diventati due vecchi bacucchi rancorosi voi due, eh? Peter! Di nuovo? No. Non è imparato? No, no. Vieni qua. Wendy! Perché non rimani un altro po' insieme a noi? Peter, Tilly, che gioia rivedervi! Wendy, accidenti, come sei cambiata! Sponsorizzi ancora baci di cioccolato? Ne vorrei uno! No, ormai conosco la differenza. Sì. E spesso sono meglio quelli di cioccolata. Certo. Ecco, dei baci pronti per tutti! Piano! Siete degli animali! Tommy. Ehi, Peter! Chissà come siano diventati i bambini sperduti. Madonna, mi mancano tantissime le nostre vecchie avventure. Era tutto così diverso quando eravamo bambini. Sì, infatti riuscivo a mettermi a letto prima, fino a che non è arrivato Peter Pan a fare il guastafeste. Diciamo che i bimbi sperduti sono cresciuti. Andiamo. Adolescenti, direi. Naturalmente li difendiamo sempre dalla banda di Capitan Uncino, il solito deviante. Ancora? Beh, siamo tutti sulla stessa barca. Io passo le giornate a combattere per i diritti civili, sperando di svegliare le belle addormentate della mia età. I diritti civili sono un bel sogno, Wendy. Quando ti trovi negli spogliatoi con gli altri del gruppo, ne senti delle belle. E se provi a dissentire, ti tacciano di essere una femminuccia. È faticoso essere maschi in un mondo di giovani trogloditi. Ma voi siete diversi, no? Come noi. E insieme possiamo convincere più persone a rispettare i diritti civili, no? Beh, però dobbiamo stare qui a rimbangare i bei tempi o lo facciamo un salto all'isola? E cercherai di farmi uccidere anche stavolta? Potete. Certo che non molli mai tu, eh? E tu smettila di fare la smorfiosa con Peter. Ah, io smorfiosa? Ma chi ti credi essere, microbo? Questo non lo puoi proprio dire. Parlavo del tuo cervello. Almeno io ce l'ho. Basta. Com'era quella storia sulla nascita delle fate, Peter? Quando il primo bambino rise per la prima volta, il suo riso si ruppe migliaia di frammenti. Sì. Che schizzarono tutto il tondo rimbalzando. Vedi, quella fu la nascita delle fate. Sì, lo so. E adesso quando un bambino nasce, la sua prima risata diventa una fata. Però se un bambino dice di non credere alle fate... No, Wendy, basta Wendy. Beh, Trilli, da qualche parte una fata muore, no? Io ti faccio spolpare delle sirene! E basta, mo! Andiamo sull'isola. No. Forza, capitano! No. Seconda stella a destra e poi dritti fino al mattino!
Trilli, la polvere magica! Arrivo! Io non ci arrivo alla pensione. Vieni, vieni, vieni. Nana, sbrigati! They try to make me go to rehab, but I say no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, oh, you know, no, no. I haven't got the time, and it's not that if it's a fine. They try to make me go to rehab, but I say go, go, go. Maledetto Peter Pan! Oh, e te pareva! Quasi quasi dovrei lavorare in banca. Come, scusa? Non ho detto niente, mi piace qui. Se solo scovassi la sua lurida tana. Ma dov'è? Tavolino, la mappa! Capitano! Mio capitano! Capitano, capitano, sì, va bene, capitano, Carpe Diem. Capitano! Vieni qua, tavolino! Capitano! Compasso, Carpe Diem, via! Allora, vediamo un po'. La laguna delle sirene. Buone quelle! Dai, andiamo alla capitale. L'abbiamo già scovata tutta. Risali. Il covo dei cannibali. No. Una mano monca mi basta e avanza. Su. Qui.
questo è territorio indiano, non funzionerà mai. Aspetta, ho trovato, non è così chiaro, è chiarissimo. Mojito, capitano. Sì, raccogli quella roba lì. Sì. Il figlio del capo indiano, Giglio Tigrato. Lui saprà dove si trova Peter Pan, Ha capito. Ancora la stessa storia. Quello non parla. Ma non lo so, potremmo fare qualcosa di diverso. Zumba, Pilates, yoga. Insomma, qualcosa che ci possa mettere un po' in sesto. Sì. Fogna! L'artrosi non mi dà tregua, è vero, ma io devo inseguire e realizzare il mio sogno per sentirmi più giovane. Sì. Quindi, dove eravamo? No, non ho capito. Una piccola persuasione. Facciamo. Da qua. Sicuro? Sì. Una bollitura nell'olio. Spugna. Sì. Oppure trascinarla sotto la chiglia o abbandonarla in un luogo deserto. Una cosa così. Natte preoccupava il lione, c'è sto mare fuori, c'è sto mare fuori, c'è sto mare fuori. Dove eravamo rimasti? Su, via, James! Non si uccide un uomo mentre sta cantando mare fuori! Non è segno di buone maniere! Buone maniere, SpongeBob! Beh, al diavolo le buone maniere se mi devo sorbire questa musica! SpongeBob, davvero? Sì! Sulla mia nave solo musica trap! E poi! Pan ha pensato alle buone maniere quando mi ha fatto questo! Capitano caro... Tagliargli la mano è stata solo una bravata, insomma. Non... Sì, ok, lanciarla al coccodrillo. Ma come segno d'amore, capitano. Coco è tanto innamorato e lei ha anche una certa età. Come? Ma prenditela tu se ti piace tanto quella maledetta bestia. E poi, da quando ho avuto il primo assaggio, continua a perseguitarmi, leccandosi le mascelle. Io... Oddio, cosa non si fa per amore? Ti seguirebbe ovunque se non avessi inghiottito quella sveglia. Ma adesso, quando è in giro, si sente sempre il suo tic-tac, tic-tac, tic-tac. Fogna! Oddio! Fogna, fa qualcosa, ti prego! Capitano! Fogna! Coco, capitano, Coco! Ti prego! Fogna, Coco, allora, perché? Vergognati! Spaventare il povero capitano! Coco, devi imparare l'arte della seduzione, ok? Oh, ehi, senti, mi è stancato. Niente mani mozzate oggi, capito, Coco? Spugna, guarda che te lo cedo volentieri, al momento giusto. Se n'è andato, Spugna? Il mio cappello. Se n'è andato? Sì, capitano, se n'è andato. No, guarda. Su. Spugna, io non ce la faccio. Dai! Non ce la faccio in più, l'età è in coma. Sì. E quella bestia mi segue ovunque, io non ce la faccio. Ma sai cosa le servirebbe? Cosa? Un bel massaggio rigenerante. Sì, capitano. Sì. No, Spugna! Dobbiamo mettere in atto il nostro piano. Ah, il piano, sì. Quale piano? Chiama gli uomini in plancia. Bene. Giurma! Al rapporto! Sì, signor capitano! Non ho sentito bene! Sì, signor capitano! Allora, il piano è il seguente. Dobbiamo rapire Giglio Tigrato, il figlio del capo indiano, e portarlo all'isola del Teschio. È tutto chiaro? Sì, signor... Sì, signor capitano! Che banda di imbecilli. Rompete le righe. Dai ragazzi, lo so che è deprimente. Dei forti pirati che danno la caccia ad un folletto. Deprimente? Deprimente? Terribile, non deprimente. Ossessionato da quel folletto. Sì, ragazzi. Noi vogliamo avventure e non assecondare il suo moncherino. Meglio se me ne vado, va. Altrimenti faccio un'insurrezione. Ha ragione, Spugna. Siamo stufi di stare nella baia. Vogliamo viaggiare. Ma ragazzi, Propongo di dire una riunione sindacale di categoria. Scioperiamo. Ma scioperiamo. Mettiamo subito l'avviso in plancia. Ma ragazzi, non... Io mi farò da sindacalista. Ma dove l'ha preso quello? Dai ragazzi, ma non facciamo così, insomma. Perfetto, ma ora andiamo a mangiare che ho un buco nello stomaco. Era ora. No. Hai fame?
Ma io mi sono... Ma io mi sono proprio stancato. O andiamo, lo seguo ovunque, ovunque. E insomma, cosa avrà di tanto speciale questo dannato folletto? Sì, ok, ha mozzato la mano. E ok, l'ha data in pasta al coccodrillo, ma... Coco mi sembra così innamorato. Dove sta il 17? Vabbè, vado a mangiare anch'io. Amo, è tardi. È tardi, non c'è. Ma dove ce l'hanno l'archetto? Tanto qua non ci vado a andare. Da sopra, va. Da sopra, canzone. Lo danno loro. I close my eyes and I can see a world that's waiting up for me that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, by the hills I come. They can say, don't take me. They can say, I don't care, they come and see. We can live in our world as we desire. Cause every night the lying bed, the brightest God has been my head. A million dreams is keeping me. Every room inside is filled with things from far away. Special things I compile each one day to make you smile on a rainy day. They can say, don't sound crazy. They can say I lost my mind. I don't care if they call me crazy. We can live in our world if we decide. A million dreams.
Oddio, no! No! Dai, no! No! Almeno oggi lo prendi! Non mi prendi! Non mi prendi! Prendo io, prendo io! Non mi prendi, non mi prendi! Oh mamma, mamma, mamma! Aiuta! No, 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 te non mi prendi! No! No, no! No, dai! Non mi prendi! Proprio ora! Sono qui! Ah. Ciao, ciao, Trilli. Ciao, Trilli! Ciao, Trilli! Qua, qua, qua! Pericoloso per l'isola! Infatti Peter ha detto che dovete ucciderlo. Uccidere l'uccello, Wendy? Non so, ma è un suo ordine. Presto, arco e freccia, un ordine di Peter! Dai. Dai. Dai ragazzi, muovetevi! Che ha detto Peter? Abbiamo capito. Ci penso io. Ucciderò io Wendy l'uccello. Uccidiamolo e poi spartiamo. Potremmo spennarlo e vendere le piume? Ho paura, e se morde? Caccia mano del gelato. Agli ordini non si discuta. Bravo trombetta. Lo ucciderai tu. Lo vedi Giglio? Sì. Dove d'ora sei? Allora prendi la mia. Ok, ci sono. Wendy! Perfetto. La condoglianze. Chissà come Bravo. Sarà col tetto di te, Peter. Ragazzi, ma questo non mi sembra un uccello. Ah, oh, no? Ma in realtà... Cos'è? Mi pare che sia una signora. Che dici? Ma che cosa... Ce l'abbiamo fatta! No, Wendy! Di nuovo! Perbacco, ci è mancato poco. Oh, ma è una fissazione! Ehi là! Ragazzi! Ehi là! Peter, dai, vieni di qua, siamo tutti insieme. Siamo morti. Wendy. Di chi è questa freccia? Tranquillo, Peter, mi assumo tutte le mie responsabilità. È stato lui! Sì, perché dovete sapere che qui sono tutti maschi. Dato che Peter raccoglie tutti i bambini che cadono dalle carrozzine. E le femmine sono troppo intelligenti per cadere, purtroppo. Colpisci, Peter, colpisci, senza pietà. Fermo! La signora Wendy non è morta, è viva! No, no, sapevo che il fatalone avrebbe scogitato una delle sue. E mi sono organizzata. La freccia ha colpito questo. Certo che non è proprio fantasia, è Lampione! Tu stai zitta, smorfiosa! Bene! Bambini? Sono proprio orgoglioso di voi. Teste di legno! Io vi ho portato una mamma affinché vi raccontasse delle fiabe. Una mamma! Ok, Peter, l'importante è che non sia morta. E voi la volevate uccidere. Pensavamo che fosse un pericolo per te. Ecco, Trilli aveva detto che era un uccello pericoloso. Traditore! Trilli ha detto cosa? Giglio, è pronto da mangiare? Devo andare. Dai, Peter, non è successo nulla. Appena finisco torno. Serpe! Ecco, Trilli ha detto che tu hai detto di ucciderla. Ah, Trilli. Dai. Trilli, vieni qui. Dai, Peter, non è successo niente. Sei accusato di alto tradimento. No, Peter, dai, per favore. Colpevole o non colpevole? Non colpevole. Colpevole. Lo sai che avresti potuto ucciderla? Oh, yeah! Danza della felicità! Ta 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 ta! Scusa, Peter. Trilli, non sei più mio amico. No, Peter! Per favore! Sei bandito da questo regno per sempre. Per favore, no, per sempre. Dai. Allora, per una settimana, come l'altra volta. Dai. Vai, su. Basta, io me ne vado. Vai via. E vattene. Dai, Wendy, andiamo a fare una passeggiata.
una passeggiata. Ho capito, mi tocca fare la babysitter anche agli altri mocciosetti, vero? Oh, Peter, esattamente come l'avevo lasciata. Guarda Gianni, c'è il golfo delle sirene. Mi sa se sono diventate meno acide. E loro sono nuovi bimbi sperduti? Sì, bambini, Michele, Gianni e Wendy. Lei vi farà da nuova mamma. Sì, capito, ho capito. Quando mi libera Peter... E vi racconterà un bel po' di fiabe. Mamma, che cos'è una mamma? Te l'ha detto, è una che racconta molte fiabe, mo, e ci è. Antipatico. Allora una racconta fiabe. Bello, io non le conosco le fiabe. Finiscono bene? Sì. Dai Wendy, andiamo a vedere il golfo delle sirene. Bambini, tenete compagnia a Gianni e Michele. Andate all'albero, staranno già preparando gli altri. Che vi avevo detto? Che vi avevo detto? Ok uomini, ma prima catturiamo qualche indiano. Sì. Io non ce la posso fare. Gianni, dare tu il piatto. Perché? Cercherò di essere all'altezza del mio incarico. Avanti, marsh! Forza orsi! Ma non avete paura di combattere gli indiani? Ma no, è un gioco che dura da sempre. Siamo amici degli indiani. Sempre amici. Allora, giochiamo. Forza, catturiamoli. Avanti, andiamo a catturarli. Signori! Signori! Aia. Prima dobbiamo pianificare una strategia. Che cos'è una strategia? Un piano di attacco. La fase iniziale è una manovra di accerchiamento. Io sono... Ricordate, gli indiani sono furbi! Gianni, mi sa che ci hanno preceduti. E ora sono terribilmente confuso, scusatemi. Tu confuso? Io licenziata senza liquidazione. Grande capotoro in piedi, essere molto, perché? Molto arrabbiato. Vuoi avere rapito suo figlio, il principe Giglio Tigrato? Scusa? Che cosa? Se Giglio Tigrato non tornato entro il tramonto, io, scotellare tutti! E dico tutti voi! Ma perché tutta questa crudeltà? About if you ain't got no money, the wind will change.
right. Hey, some other man you. Get out of here. Give me some money. Why don't you try like some other men do? Get out of here. Give me some money. Dai, che adesso ci divertiamo. Questa è la mia offerta. Tu mi dici dove si trova il nascondiglio di Peter Pan e io ti lascio libero. O sono forse un uomo di parola, Spugna? Chi lei? Io. Sì, come no? Aia! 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 Mai più. Io mai tradire Peter. Bene, allora aspettiamo e stiamo a vedere se il tuo caro amico Peter viene a salvarti. Spugna, legalo. Vecchio merluzzo. Aspetta qui, adesso ci divertiamo. Sembra che il tempo non sia mai passato qui. È tutto come l'altra volta. Sì, un attimo. Grande spirito delle acque marine parla. Stai attento, Capitan Uncino. Ora ti affronto. Onto. Tonto. È uno spirito cattivo, Capitano. Ma no, è Manitou. Preferivo Barba Blu. Meno spaventoso. No, capitano, dove va? Capitano. Questo spirito fa dello scherzi che non mi piacciono ben poco. Vado. Grande spirito delle acque marine. Vado. Dove sei? Te l'ho detto, ti conveniva ascoltare il capitano come faccio io. Io non avere paura di voi. E comunque Peter venire a salvare me. Bugna! Ah sì, capitano! Libera subito il principino e riportalo alla sua tribù! Sì, libera il principino e lo... Come lo riporto alla sua tribù, capitano? Questi sono i miei ordini, Spugna! Finalmente Capitan Uncino è tornato in sé! Sì, andiamo, principino, andiamo! Per le trippe di Nettuno! Gliel'ho detto che... I piccoli indiani non avrebbero mai tradito Peter Pan. E quindi cosa pensi di fare, Spugna?
Eseguo i suoi ordini. I miei ordini? Sì, mi ha detto di far andare il principino. Adesso ti ci mando io in un bel posto. Rilega subito il principino. Tutti gli imbecilli che conosco, tu. Bello senza anima. Pugna, ma esattamente cosa pensi di fare ora? Rilego il principino, come ma ha detto lei. Ma non ho detto nulla del genere. Libera il principino e riportalo tra la sua gente. Madonna, la demenza precoce quanto è brutta. Mamma mia, poverino, poverino. È un'altra cosa. Sì? Quando torni alla nave, di a tutto l'equipaggio di bere tutto il mio rum. Ma questa mi sembra un'ottima idea, capitano. Andiamo, principino. Ah, giusto, ti devo... Hai tratto il spirito, spugna! Ma è Peter Pan. Grazie, capitano. Marmocchio spregevole. Oh, finalmente un po' di azione. Ehi, a quanto lo dai, Peter? 10-1. 10-1! Monello, non c'è più rispetto per gli anziani. Vai, capitano, distruggilo! Spaccalo! Destra, sinistra! Vai, capitano! Tagliele! Sì! Dammi i soldi. Ti ho preso, Pan! Capitano! Capitano, ma se fosse vero amore! Ma che dici, cretino, corri! Coco, offrigli almeno una cena, due rotte, un qualcosa! Ciglio tigrato! Ciglio tigrato! Aiuto, aiuto! Perché è scappato? Io so io. Devo prendere la vita. Va bene. Siamo pure questa. Capito. Dai, andiamo, ci aspettano i bambini. Sì, però aspettami.
Con il linguaggio dei segni. Ma che sta dicendo? Dice: Peter Pan è un potente guerriero. Ha salvato Giglio Tigrato. Capo toro in piedi, molto allegrissimo. Tu ora piccola aquila volante. Più che un'aquila, a me sembra un pollo, Aquila volante! Che meraviglia! Ora insegnare voi vi si parli di tutto di noi per le rossa. Tu femmina viso pallido, vai a raccogliere legna per scaldare maschi. Ma siamo nel Medioevo! Sempre la solita storia! Bravi sono a riempirvi la bocca e poi restate sempre dei bifolchi! Ora basta, ragazzi, con queste sciocchezze! È ora di tornare a casa! A casa? Andiamo a casa. A casa. No. Ok. Wendy, dove vai? Mi spiace, Patino Trilli, ma lei è desiderato dal capitano. Mine.
Sì, Trilli. Capitan Uncino domani lascerà l'isola. Si arrende completamente. Lasciate l'isola? Non posso crederci. Oh, sì, credici invece, credici. Sì. È proprio una bella notizia, capitano. Vado ad avvisare subito la Shurma. Però prima vorrei che lei dicesse una cosa a Peter per me. Gli dica che non dovrà più sopportarmi. Diario di bordo. Data astrale 14 luglio 1789. Come? Quella è la presa della Bastiglia, cretino. Ah, 2023. Allora, il capitano ha deciso di salpare con la propria ciurma per esplorare nuovi orizzonti. Verso l'infinito e oltre! Spugno. E oltre, oltre, oltre. Sì, già, è così. Però, ecco, vede, Pan ha le sue colpe. Riportare quella Wendy all'isola, per esempio, è un affare pericoloso. Perché si dice già che questa Wendy si è messa tra lei e Peter. Con lacrime. Lacrime, ma allora... Grazie. È quella Wendy che se è colpa di quella Wendy. Oh sì, spugna. Che modo di comportarsi di un uomo con un fotino dei denti. Prendere milioni di anni della sua vita e poi gettarlo via come se fosse un vecchio qua. Sto facendo bene, capitano. Ma sì. Quel Peter Pan non ha un briciolo di vergogna. Già. Ma non è tutta colpa di Pan, è quella Wendy che è da biasimare. Vipera! Spugna. Sì. Dobbiamo salvare il ragazzo da se stesso. Sì. Ma come fare? Come fare? Abbiamo così poco tempo. Abbiamo così poco tempo. Poi salperemo domani all'alba e... Ho trovato, ah, Spugna! Salpare! Noi arruoleremo Wendy! Eh? Oh sì. Arruolare Wendy? Sì, sì. No. Ma lei non verrà mai con voi. Oh, ci verrà, perché sa che quando il grande, il celeberrimo Capitan Uncino si mette in mente qualcosa, e poi, una volta partita, Pan dimenticherà presto di questa brutta infatuazione. Presto, Spugna, dobbiamo circondare la casa di Pan. Sì, capitano. Sì. Ho un dubbio. Mi dica. Noi non sappiamo dov'è la casa di Peter Pan. Ma che peccato! Mi dispiace, mia cara! Noi non potremo mettere in atto il nostro piano. Ma come dobbiamo fare? Peccato, stanqua. Un peccato. Forse posso dirvi io dove è il suo nascondiglio. Ah, lei può! Ma mia cara, guardi, non ci avevo pensato! Lei è veramente un uomo, un fatino gentile. Sì. Prendi appunti. Tavolino! Eccolo. Dove stai andando, tavolino? Qua. Avanti, avanti, avanti. Vai lì. Qua, fermalo. Ah. Ma... Metta pure una X. Ma non farete del male a Peter, vero? Come fare del male a Peter Pan? Guardi, le do la mia parola che non metterò un dito. Anzi, un uncino su Peter. Metta pure una X. Qui, ecco. Ah, qui. L'albero dell'impiccato. Per tutto questo tempo non ci avevo mai pensato. Ha ragione, capitano. Dunque, questo è l'ingresso della casa, è no? È quello. È quello là. Sì. Grazie, lei è stato davvero d'aiuto. Grazie. Ma adesso posso andare, vero? Spugna! Lasciate... No, metti la signorina in gabbia, caro. No, ma capo. Lasciatemi. È stato un piacere. Au revoir. Dritto fino al mattino,
te, porta all'isola che non c'è. E forse questo ti sembrerà strano, ma la ragione ti ha un po' preso la mano ed ora sei quasi convinto che non può esistere un'isola che non c'è. E a pensarci, che pazzia, è una favola, è solo fantasia. E chi è saggio, chi è maturo lo sa, non può esistere nella realtà. Sono d'accordo con voi, non può esistere una terra dove non ci sono santi né eroi. E se non ci sono ladri, se non c'è mai la guerra, forse è proprio l'isola che non c'è. E non è un'invenzione e neanche un gioco di parole. Se ci credi, ti basta. Ma che razza di isola è? Niente odio né violenza, né soldati né armi. Forse è proprio l'isola che non c'è, che non c'è. E ti prendono in giro se continui a cercarla, ma non darti per vinto, perché chi ci ha già rinunciato e ti ride alle spalle, forse ancora più pazzo di te. Ciao Peter. Io non ti sopporto più. Grande capo Aquila saluta i suoi guerrieri. Aug. Grande capo Aquila saluta piccola mamma. Aug. Dai Wendy, solo questo sai dire? Per gli altri sono straordinario, eh? No, lo pensi solo tu. Il tuo narcisismo e dei bambini in difficoltà e quattro cretine che ti danno corda. Eh? Gianni, Michele, torniamo a casa. No, io sono sempre no, pronta per no, tornare no, no, a casa. No, tornare a casa, no. No. Stare tanto tempo qui, tante lune, no. Tanto divertimento, no, no. Ora Peter, basta no. Fingere, sti no. Serio. No, no. Grande capo Aquila ha parlato. Oh, per l'amor del cielo, ragazzi, volete rimanere qui e smettere di crescere? No, andiamo a casa. Ma non è che possibile, non siamo onnipotenti. Abbiamo ancora bisogno di essere guidati da adulti. Che siano familiari o capaci di prendersi cura di noi. Beh, potresti farci tu da mamma e Peter da papà. Eh? Ma non esiste proprio. Io sono vostra sorella e devo crescere anch'io. Oddio. E Peter? Oh mio Dio. Beh, ne ha ancora di strada da fare. Prima di capire cosa vuol dire essere padre. È allucinante. Non avrete per caso dimenticato i vostri genitori? E per caso quella tipo, quella pelliccia lunga, le orecchie. Michele, quella sono io.
credere. Io penso di aver avuto dei genitori una volta. Come erano fatti? Me lo sono completamente dimenticato. Io avevo Ago e Filo come parenti. No, i genitori no, litigano sempre. E fingono di fare gli amici e tu non sai che cosa fare. Che rabbia mi facevano, mica ci tenevano a noi. La mia mamma mi voleva bene solo quando portavo i soldi a casa. Io odio gli adulti perché mi costringono a fare guerra e mettermi a competizione. Invece qui siamo tutti amici. Anch'io ho paura. No, no, ragazzi, per favore. Vi spiegherò io cos'è una famiglia. Sì, Wendy, per favore. Una famiglia, una vera famiglia, è fatta di una comunità di adulti capaci che non perdono tempo a scannarsi sui social, su tematiche insulse, che frantumano e disgregano la società, dimenticando e rendendo invisibili i piccoli, per seguire il culto di se stessi. Ma ti amano e ti sostengono, aiutando i piccoli a crescere nel rispetto di tutti e valorizzando le loro potenzialità. Peter, a te non manca la tua famiglia. Io sono scappato. Scappato? Sì, e perché? Perché ho sentito dire ai miei genitori stavano organizzando il mio futuro. E a me non va. Io voglio semplicemente divertirmi e rimanere un ragazzo. Ma Peter, tu chiami così tanto le avventure e non dovresti avere paura di crescere. Crescere non è nient'altro che una lunga avventura. È spaventosa a volte, certo. Sì. Ma è entusiasmante altre. È come combattere contro i pirati. Pirati. Che potrebbero affascinare come accade nella letteratura. Invece sono solo dei ladri. E approfittano delle fragilità altrui per arricchirsi e comandare. Wendy, mi sono stancato, io me ne vado. Peter. È la tua medicina. Addio, Peter. Bene, miei squali. E adesso portateli via, forza. Andiamo. Spugna, occupiamoci di Mastro Peter Pan. Capitano, non avremmo detto di tagliargli la gola? Sì, Spugna, avremmo dovuto. Ma ho dato la mia parola che non avrei toccato Pan con un dito e nemmeno con uncino. E il Capitano Uncino mantiene sempre le sue parole. Mica tanto. Qualche goccia basterà. Potrei darvi subito in pasto agli squali. Ma ho il cuore tenero e non sopporto la vista del sangue. Perciò vi faccio una proposta. Avrete salva la vita se accettate di diventare pirati. Forza, forza! Provate la vita del ladro o del truffatore. Non c'è ragazzino che non voglia lavorare per Capitan Uncino, il truffatore più famoso del mondo. Offerta speciale di oggi! Per tutti coloro che si arruoleranno senza tardare, un tatuaggio in omaggio. Divertimento per tutti, tonnellate di divertimento. Oh, e tesori, venite e firmate per unirvi a Capitan... Ho dimenticato il nome. Uncino! Uncino! Andate via. Oddio, anch'io. Ma che... Sembra una grandissima avventura. Ma ragazzi, ma non vi vergognate! Ma Capitan Uncino è molto insistente, Wendy! Ma no, non è vero, non lo farà mai perché Peter Pan ci salverà! Hai sentito, Spugna? Peter Pan li salverà, hai sentito? Ah, Peter Pan li salverà, Capitano Co... Ah, era ironico. Beda, mi dispiace, mia cara, ma noi abbiamo preparato una specie di scherzo, diciamo un pacco sorpresa per sì, Peter. Sì, un pacco regalo, sì, diciamo sì. Già io lo vedo, che prende la medicina preparata dalla sua matta e... Cosa non si fa per amore? No! No! E così passerà a miglior vita. Amen. Amen. E solo se i bambini crederanno ancora nelle fate. Trilli, Trilli, io credo in te. Bambini e bambine che siete qui stasera,
di qualsiasi età. Ci credete nelle fate? Se ci credete, dite: io credo nelle fate. E battete le mani. Io credo nelle fate. Lo giuro, lo giuro. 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 Oh, io credo nelle fate. Di nuovo. Allora, che cosa avete deciso? Capitano Uccino, non ci uniremo mai alla tua ciurma. Ah sì? Va bene. Allora prima le signore, buttatela fuori dal tamponino. Io credo in tre, Trilli. Presto, sto morendo. Lo giuro, io credo in Gesù Cristo. E ce l'avete messo di tempo, però. No. Andiamo. Vado con lei. Ciao ragazzi. Ciao Wendy. Sei coraggioso, Gianni. Ci sforzerò, Wendy. Ciao Michele. Ciao Wendy. Signorina. Addio. Sono sempre i migliori che se ne vanno. Facciamo viaggio. È stato un vero piacere conoscerla. E io piango sempre. Allora, basta, siete pirati o signorine, buttatela fuori. Sali sulla passerella, vai! Su, non darci problemi! Ehi, guarda la mia gonna, quale cazzo? Capitano? No. Sì? Io devo stare... Non si è sentito il tonfo? Sì. Non ha fatto pluff! Vuoi il tonfo, spugna? No, stavo scherzando. Ah, adesso capitano, te lo do io, non credo, vuoi vedere? Non credo sia necessario... Guarda come fa pluff! Sei pronto? Forza, vai! Chi è il prossimo? Sarai tu il prossimo, Capitano Uncino. Oh no. Hai esitato troppo. Non è possibile! Che veleno mi hai dato, spugna, ma sei fuori! Che ne so, vai, quello stava a questo prezzo! Io ti trapasso! Capitano, non è una buona idea spingermi! Fai qualcosa! Adesso io ti trapasso da parte a parte, capitano! Capitano, non è una buona idea, ce ne possiamo andare! Hai capito? Andiamocene! Non ce ne andiamocene, hai capito? Quando il gioco si fa duro, i duri cominciano a lottare. Ho capito. Non mi spingere. Sì. Non mi spinga. No, capitano, la prego. Donde no hay nada. Tras esa línea que separa el bien del mal. Mi tierra se llama miseria. Y no conozco la palabra.
uccidere il vecchio capitano Uncino, vero Pan? Farò tutto quello che vuoi. Ok, va bene, solo se dici che sei un vecchio bavoso. Un vecchio bavoso? Non ho capito. Sono un vecchio bavoso. Più forte? Sono un vecchio bavoso. Ah! Urrà! Urrà! Uncino, un vecchio bavoso! Uncino, un vecchio bavoso! Uncino, un vecchio bavoso! Uncino, un vecchio bavoso! Bene. Ora, prendi la tua nave e va via dall'isola. Mio, finalmente! Ma no, no, di nuovo! Ma perché? Aiuto! Spogna! Spogna, fai qualcosa! Spogna, ti prego! No! Have you seen the well-to-do? The famous right there, the nose is in the air. I got narrow colors. Why spend some $15 spending every dime? What a wonderful time. If you're blue, you don't know where to go to. Why don't you go where the fashion sits? Putting on the wrist. Spend the grounds upon the big or your high browns. Come down to leave your home as fit. Putting on the ritz. And that's where each and every lullaby goes. Every Tuesday evening with a smile of bows. Running levels, come with me and we'll attend as you believe. Seen the spending last Tuesday. Putting on the ritz. Let me tell you, the famous choice is the nose is in the air. I got narrow powers. One spent $15 spending every dime. What a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go with fashion say? Putting on the news. The grounds upon the big old your high browns from down the little woman's face. Putting on the red. That's where each and every lullaby goes. And we just stay hidden with the smell of us. Running pebbles come with me. We'll attend as you believe. See the splendid last Tuesday. Putting on the red. A casa, mademoiselle. Oh, Peter, Michele e Gianni si torna a casa! E domani andiamo al 18°. Michele, hai ragione. L'importante è saper apprezzare quello che ci viene dato e andarci insieme. Sarà molto più divertente. Io però mi sono sempre chiesta questo. Ma perché sull'isola sono tutti maschi? Beh, Peter raccoglie tutti i bambini che cadono dalle carrozzine. E le femmine sono troppo intelligenti per cadere. Figuriamoci cani. Vabbè. Issate l'ancora. Polvere di fata. At first I was afraid, I was petrified. Keep thinking I can never leave without you by my side. But then I spent so many nights just thinking now you did me wrong. Yet I grew strong and I learned how to get along. And so you back from outer space. I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I should've chained this stupid lock. I should've made you leave a key. If I would know for just 1 second, you'll be better bothering me. Go now, go. Walk out the door. Just turn around now. Cause you're not welcome anymore. Where you don't want to try to hurt me with goodbye. Do you think I crumble? You think I lay down and die on a high? I will survive. Always don't get
least I know how to love. I know I stay alive, cause I got all my love to leave, and I got all my love to give, and I survive. I will survive. Hey, hey. So don't pray not to fall apart. Keep trying hard to mend the pieces of my broken heart. But that I spent so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I open my eyes and higher. You see me, somebody new. I'm not the gentle little person, still in love with you. And so you felt like dropping me. Just expect me to be free. I know what's happening for my loving, for someone who's loving me. Go, night, go. Walk out the door. Just turn around now, cause you're not welcome anymore. Well, you don't want what's right. Hurt me with goodbye. You think I crumble. You think that laying down and die on the high. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I stay alive. Cause I got all my love to leave, and I've got all my love to give, and I survive. I will survive. Oh, don't I go? Walk out the door, just turn around now. Cause you're not welcome anymore. Well, you don't want to try to hurt me with goodbye. You think I crumble? You think that laying down and die on the high? I will survive. Always on gets on no part of love. I know I stay alive. Cause I've got all my love to leave, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. Always long as I know how to love, I know I stay alive. Cause I've got all my love to leave, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. I will survive. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. Oh, when the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, I will swing, let them ring, and they'll sing Vita Bella. Hearts that play, tippy tippy tay, oh, just like a lucky fella. Well, no stars make you drool, just like Basta Fasul, lots of more. When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. Love, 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 baby. When you walk in a dream and you know you're not dreaming, signore. Ah, excuse me, but you see back in old Napoli, that's amore. Make you dream.
school, just like past the fashion, lots of more. When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love, la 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 la, baby. When you walk in a dream and you know you're not dreaming, senor, you ain't dreaming, baby. Ah, excuse me, but you see, back in old Napoli, that's a barre. But you see, back in old Napoli, that's a barre. Yeah. Io ringrazio veramente tutti, intanto voi, perché siete arrivati qua ed è importantissimo, perché c'è anche una bellissima azione benefica, perché tutto quello che noi riusciremo a ricavare da tutta questa serata andrà ad un centro praticamente a Faenza che in questo momento ha un asilo nido coperto di fango. Il teatro Vo Cantando si è sempre battuto per tante, tante, tante situazioni, ha avuto sempre anche l'appoggio e la solidarietà di tantissimi, compreso il Teatro Nuovo di Martina Franca. Già dall'inizio noi comprammo un rilevatore di vene grazie agli spettacoli che adesso sono, ce ne sono due, al Moscati di Taranto per i bambini che avevano problemi di avere delle vene molto piccole. Ma non solo, poi ne usufruiscono anche gli anziani, chi ha delle vene difficili. Con questo lavoro invece, ecco, sempre qualcosa per i piccoli, per i minori, perché i minori vanno sempre protetti e aiutati a crescere. Grazie a tutti. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. Oh, when the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring and will swing, let them ring and they'll sing Vita Bella. To play tippy-tippy-tay, oh, just like a lucky fella. Well, those stars make you drool, just like a pasta fatule, lots of more. When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. Love, love. In a dream, and you know you're not dreaming, signore. Ah, scusa me, but you see, back in old Napoli, that's amore. We'll be right back.
wish you lots of more. When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. Love, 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 baby. When you walk in a dream and you know you're not dreaming, signore, you ain't dreaming, baby. But you see, back in old Napoli, that's a mare. Oh, love, excuse me. But you see, back in old Napoli, that's a mare. Yeah. Ciurma! Questo silenzio cos'è? Sveglia! Tutti a rapporto da me! Spugna! Pendaglio da forca! Possibile che nessuno si muova! Ma sono noi il comandante! Di questa lurida nave! Di questa lurida nave! Sono, non sono il capitano uncino!